Incidente mortale nella notte a Zanè, nello schianto tra due auto. Muore un uomo di 45 anni, ferita anche una donna ed il conducente dell'altra vettura, che è stato arrestato, era positivo all'alcol test. Minorenni usati come baby pusher, la centrale dello spaccio in un kebab, maxi operazione contro lo spaccio della squadra mobile di Padova, fenomeno in crescita. Nuova rissa tra bengalesi nel quadrante di Via Piave a Mestre, cittadini terrorizzati, la comunità condanna le violenze e spinge per l'integrazione. Centinaia di cittadini in piazza a Mestre per dire basta ai tagli alla sanità pubblica, governo e regione sotto accusa, il diritto a curarsi è in serio pericolo, la denuncia. Gli studenti universitari che si preparano a diventare insegnanti di sostegno per gli alunni disabili. Non ci stanno le attuali regole, li mettono nel limbo dei precari, flash mob a Padova. A Mussolente la protezione civile simula una giornata di emergenza straordinaria, uomini e mezzi in azione 15 anni fa, il terremoto all'Aquila. Appuntamento da non perdere domani dalle 12 su Antenna 3, le cerimonie per l'80° anniversario del bombardamento del 7 aprile del 44 su Treviso, compreso l'atteso sorvolo delle frecce tricolori. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. La cronaca in primo piano con la tragedia della strada che si è verificata nella notte a Zanè. Nel terribile schianto tra due auto ha perso la vita un uomo di 45 anni, ferita anche una donna ed il conducente dell'altra vettura, che è stato arrestato. Era positivo all'alcol test. Davide Gavin, 45 anni, è lui la vittima di uno spaventoso incidente stradale avvenuto a Zanè la notte scorsa lungo la provinciale 66. Viaggiava su una Golf assieme alla sua compagna quando, in prossimità di una rotatoria in via Monte Pasubio, la sua vettura è finita frontalmente contro una Renault Megane. L'auto si è immediatamente incendiata. Ad estrarre la coppia dall'abitacolo alcuni automobilisti di passaggio che, dopo aver lanciato l'allarme, hanno affidato i feriti ai sanitari del SUEM che li hanno trasportati all'ospedale. Davide purtroppo non ce l'ha fatta ed è morto nella notte. L'uomo nativo e residente a Zugliano era molto conosciuto in paese. La testimonianza del sindaco che esprime il dolore della sua comunità. Padre di 2 bambini che frequentano la nostra scuola elementare, la scuola dell'infanzia parrocchiale, una famiglia ben inserita e ben voluta nella nostra comunità, e questo è il momento in cui tutti vogliamo stringerci attorno appunto a chi è stato colpito da questo episodio e vogliamo farlo con tutta la nostra vicinanza e il nostro affetto possibile. Il conducente della Megane, un 29enne residente a Schio, pur ferito, era uscito autonomamente dall'abitacolo. L'uomo è risultato positivo all'alcol test somministrato dai carabinieri giunti per i rilievi. Per questo i militari lo hanno arrestato con l'accusa di omicidio stradale e messo a disposizione dell'autorità giudiziaria che ne ha disposto gli arresti domiciliari. La rabbia del sindaco. Sono assolutamente convinto che gli strumenti potenzialmente li abbiamo, ed è paradossale che noi sindaci invece siamo impotenti spesso nel contrastare le velocità eccessive, i comportamenti scorretti, delittuosi che si compiono sulle nostre strade. Possiamo cambiare questa cultura, dobbiamo farlo, dobbiamo crederci. Ancora cronaca, minorenni utilizzati come baby pusher alla centrale dello spaccio in un kebab, maxi operazione della squadra mobile di Padova. Il fenomeno è in aumento e anche molto velocemente. Gli spacciatori di droga sulle strade di Padova sono sempre più giovani. A 15, 16 o 17 anni vengono spediti a consegnare le dosi ai clienti da adulti che in questo modo sperano di rimanere dietro le quinte impuniti. Ma l'impegno delle forze dell'ordine, in particolare della squadra mobile, sul fronte dei baby pusher è una priorità del questore Marco Dorisio. Oggi purtroppo a Padova 1 grammo di eroina e quindi 3 dosi costano 10 euro. Questo già sta a dimostrare come questi baby pusher diventino proprio un'esca per i loro coetanei. Nelle ultime ore gli agenti in borghese si erano insospettiti per la frequente presenza di un giovanissimo straniero ai tavoli di un bar di Via dei Colli, in compagnia di un suo connazionale tunisino trentenne già noto ai poliziotti. L'adulto riceve una telefonata, il quindicenne si alza e va a scambiare droga con soldi in una via lì vicina, poi torna al bar.
Gli agenti intervengono, grazie alle conversazioni telefoniche ritrovate, arrestano il trentenne che aveva pattuito la vendita della droga, poi materialmente ceduta dal ragazzino di 15 anni, straniero non accompagnato, che è stato affidato ai servizi sociali del comune di Padova per il collocamento in comunità. Intanto un altro minore, questa volta di 17 anni, abitante in provincia, è stato controllato dai poliziotti e trovato in possesso di 17 grammi di hashish che teneva nella tasca del giubbotto, altri 22 grammi. Li custodiva invece a casa, perquisita la presenza della madre. Il giovane è stato denunciato alla Procura per i minori di Venezia. Il fenomeno dei baby pusher poi può declinarsi anche in una crescita del fenomeno delle baby gang. Bisogna assolutamente coniugare la parte di prevenzione sociale attraverso un coinvolgimento forte dei grandi pilastri nella crescita educativa di un ragazzo e quindi della scuola, della famiglia, dello sport, ma accanto a questa parte di prevenzione sociale, laddove ci sono dei reati come lo spaccio, come le risse, come gli accoltellamenti, è giusto attuare e mettere in pratica queste misure repressive. Nuova rissa tra bengalesi nel quadrante di Via Piave a Mestre. Cittadini terrorizzati e la comunità condanna le violenze e spinge per l'integrazione. Dopo la sera di Pasquetta e quella seguente in Via Poerio a Mestre, giovedì c'è stata l'ennesima rissa tra bengalesi finita nel sangue, questa volta in via Montenero a 2 passi da Via Piave. 2 gruppi armati di catene di biciclette e mattoni staccati dai marciapiedi si sono affrontati. All'origine ci sarebbe un regolamento di conti tra famiglie provenienti dallo stesso territorio e da cui uno dei referenti della comunità bengalese a Mestre, che si è sempre contraddistinta per la sua volontà di integrazione, prende le distanze. Quello che sta succedendo non fa riferimento a tutta la comunità, ma bensì una piccola città che c'è in Bangladesh che si chiama Abdullahpur. E praticamente questa situazione è venuta fuori dopo che per un'associazione, 2 gruppi di una città che sono all'incirca 400-500 persone di questa città che vivono a Mestre, queste persone hanno litigato tra di loro. Io vedevo da settimane che stavano facendo riunioni e per trovare una soluzione, finché è successo un episodio che uno ha aggredito a un ragazzo, e da là è venuto fuori tutta questa situazione di divisione di 2 gruppi all'interno di una città piccola. La comunità bengalese non è questa, la comunità bengalese è ben altro. La comunità bengalese è composta da lavoratori, imprenditori per bene. Ecco perché Aulader si augura che la situazione si stabilizzi quanto prima. Noi chiediamo alle forze dell'ordine, che hanno già individuato alcuni soggetti che hanno partecipato a queste aggressioni, a queste risse, che individuano il resto degli individui e che li mettono di fronte all'autorità. Purtroppo c'è una mancanza di conoscenza della buona convivenza e del rispetto delle leggi. Ci sono alcuni ragazzi che sono arrivati da poco in Italia e purtroppo non sanno nemmeno dove sono, e quindi noi come Giovani per l'Umanità o altre associazioni cercheremo di fargli capire la buona convivenza. Calci, pugni, una violenza inaudita. Ieri nel nostro telegiornale vi abbiamo mostrato quanto accaduto in pieno centro a Treviso. Questa mattina la città si è svegliata sotto shock. Oggi vi mostriamo le immagini dell'aggressione. I 2 ragazzini si scagliano contro un uomo cinquantenne colpevole di aver tentato di difendere la donna che li aveva redarguiti. Calci, pugni, una violenza inaudita. Tutto perché i 2 minorenni, 15 e 17 anni, che sfrecciavano a folle velocità in bicicletta nel vicolo Rialto, erano stati sgridati dalla donna che chiedeva loro di rallentare per non investire bambini e persone. La reazione è quella che vedete. Noi eravamo dentro il negozio, abbiamo sentito delle urla e soprattutto dei colpi alle vetrine, perché hanno scaraventato i bidoni delle immondizie e si sono lanciati proprio addosso a quest'angolo della vetrina, e si può vedere poi anche dalle nostre telecamere di sorveglianza, e noi siamo usciti direttamente e abbiamo chiamato la vigilanza, visto che abbiamo il collegamento, ovviamente essendo una gioielleria, e poi è in collegamento con le forze dell'ordine. Urla che sono state sentite da più commercianti che sono usciti dai locali per cercare di bloccare i 2 minorenni che si erano accaniti contro l'uomo. Ragazzini davvero violenti, ci hanno raccontato. Sì, e soprattutto paura di niente, soprattutto con i poliziotti, con la gente più grande, cioè sono calmati quando hanno visto che eravamo io e altri 2-3, il doppio di loro, ma paura di niente proprio. Fra le persone accorse anche Gino Balbinot, ex appartenente alla questura.
fatto? Io l'ho bloccato da dietro tenendo le braccia di questo ragazzino, proprio ragazzino era, e a un certo punto si è girato verso di me minacciandomi addirittura mollami altrimenti. Il più grande, che ha ferito anche 2 agenti di polizia, è stato arrestato. Ragazzini che non hanno rispetto per le regole e nemmeno per le divise. È incredibile vedere delle persone che reagiscono in quel modo con la presenza di istituzioni che si stavano comportando in maniera assolutamente consona all'incarico. Io credo che siano cambiati sicuramente ormai le regole di ingaggio, ma una spropositata violenza, tra l'altro inutile nei confronti di poliziotti che in quel momento stanno solo cercando la verità dei fatti, è qualcosa che rimando alla maleducazione generale di queste persone. Ma la situazione, ci raccontano i commercianti, è sempre più difficile. E il problema più che altro riguarda sabato pomeriggio, perché la gente non è assolutamente tranquilla di passeggiare qua per il centro, soprattutto questa zona di Piazza Borsa che è veramente invivibile. In questo momento c'è bisogno da parte nostra una fermezza che permetta a questa città di continuare a vivere per quello che tutti vogliono, una serenità che sta mancando e sta cominciando a diventare preoccupante per tutti. No alla privatizzazione, sì alla sanità pubblica. In centinaia nel pomeriggio a Mestre hanno preso parte alla manifestazione. Vediamo. Questa è da novembre che aspetta una prima visita dermatologica Nevi. Ancora non mi macchia mai, neanche messa in lista. Una vergogna. Sono andata a protestare, ho fatto richiesta, vai un giorno sì, un giorno no. Sempre così. Lunghe liste d'attesa, carenza di medici, tagli alla sanità. In tantissimi provenienti da varie province del Veneto hanno manifestato per le vie di Mestre con partenza dalla stazione e arrivo in Piazza Ferretto. La salute non è un lusso, è un diritto indiscusso. Decine di associazioni e comitati hanno deciso di essere qui oggi a Mestre per partecipare alla manifestazione in favore della sanità pubblica contro la privatizzazione. La sanità pubblica sta allo sfascio. Noi vogliamo ancora mobilitarci perché per noi tutelare, difendere la sanità pubblica è soprattutto un diritto costituzionale. Abbiamo una crisi che interessa l'assistenza sanitaria a tutto tondo, dall'ospedale al territorio all'integrazione sociosanitaria. Anche il Partito Democratico ha voluto prendere parte alla manifestazione. Una battaglia da mettere al centro dell'agenda politica. E visto i tagli che sta facendo questo governo, visto i definanziamenti che ci sono e vista la necessità per i cittadini di avere servizi efficienti e puntuali. Oggi purtroppo chi deve curarsi è costretto a aspettare liste di attesa lunghissime, per non dire infinite, oppure a scegliere di pagare per curarsi, e questo è sostanzialmente inaccettabile. È una conquista che le nostre madri, i nostri padri hanno conquistato e noi dobbiamo difenderla a tutti i costi, perché non possiamo andare verso il modello americano. Questo governo sta togliendo i fondi alla sanità e noi dobbiamo protestare con tutte le nostre forze, perché è una risorsa importantissima per la democrazia di questo Paese. Difesa della sanità che va di pari passo con la salubrità del territorio. Crescere, come sappiamo purtroppo, in territori altamente inquinati è qualcosa che va a minare alla base la salute di tutti e tutte, e già in un territorio inquinato pensiamo che sia folle costruire nuovi impianti inquinanti, e questo per noi è anche difendere la salute pubblica. Se vogliamo dignità, investiamo in sanità! E da Vittorio Veneto il presidente della regione Zaia parla di sanità e per la prima volta si riferisce anche alla fine del suo mandato. Io penso che sia fondamentale, non in un'ottica di contrapposizione, ma di comune percorso del governo, che il governo adotti la sanità come, diciamo, piano Marshall, come obiettivo principale. Gli inglesi direbbero goal principale a livello nazionale. Dalla sanità tutto parte e alla sanità si arriva con tutto, conclude il presidente Luca Zaia, che da Vittorio Veneto questa mattina ha avuto parole anche per la manifestazione in corso in contemporanea nel veneziano. Il grido del popolo per salvare la sanità pubblica che il governatore non giudica. Io dico una cosa, che le manifestazioni, quando si fanno nell'alveo della democrazia, del rispetto delle leggi e del rispetto della libertà altrui, vanno sempre rispettate. Dopodiché noi abbiamo, come si può dire, un canale per discutere, che è il canale istituzionale, che è il canale del confronto, eventualmente dei ricorsi, ma noi comunque la difenderemo sempre. E sulla sanità
torna a difendere scelte prese in un'ottica di razionalizzazione del sistema sanitario, escludendo in questa sede qualsiasi possibile chiusura del polo di Vittorio Veneto. E proprio a margine di questa dichiarazione, Zaia per la prima volta parla in pubblico della fine del suo mandato. Io ho ereditato 68 ospedali nel 2010 e ne riconsegno 68 nel 2025 quando finirà il mandato, per cui ho assolutamente la coscienza a posto. Sono stabili e la prognosi resta riservata. Stiamo parlando delle condizioni del 55enne di Sedico, ricoverato in rianimazione a Belluno per meningite da meningococco. Tra ieri e oggi il Dipartimento di Prevenzione dell'Ulsuno Dolomiti ha valutato una cinquantina di contatti ed ha somministrato la profilassi antibiotica a circa 40 persone. Gli studenti universitari che si preparano a diventare insegnanti di sostegno per gli alunni disabili non ci stanno. Le attuali regole li mettono nel limbo dei precari, ma loro vogliono farsi sentire ed in centinaia hanno partecipato ad un flash mob a Padova. Sono i futuri insegnanti di sostegno per gli studenti disabili. Stanno facendo un percorso di specializzazione all'università, ma rischiano di rimanere a lungo precari. E così hanno deciso di scendere in piazza in tutta Italia con un flash mob, un raduno di protesta. A Padova l'hanno fatto al Parco Piacentino, all'Arcella, e tra le università che hanno aderito a nord-est ci sono quelle di Padova, appunto, e poi Trento, Verona e Udine. Non ci stanno dando la stessa possibilità che è stata data agli specializzati degli anni precedenti di essere inseriti in graduatoria prima fascia. E cioè noi ci fanno inserire in graduatoria prima fascia, ma non ci danno la possibilità di venire subito assunti, ossia di fare l'anno di prova e poi passare di ruolo. In questo modo il diritto al sostegno per gli studenti disabili è a rischio, soprattutto la continuità didattica ed educativa garantita solo da chi è specializzato, sostengono gli studenti. Insomma, la specializzazione e un anno di prova non bastano più per essere assunti come veniva gli anni scorsi. Gli studenti chiedono un confronto con il Ministero per studiare insieme la formula migliore per trovare il giusto equilibrio tra specializzati e cattedre da coprire. Non si sentono studenti di serie B, il percorso di studio è di alta qualità. Per entrare a fare il corso di specializzazione abbiamo superato 3 prove. Abbiamo superato una prova preselettiva, abbiamo superato una prova scritta e una prova orale, a tutti gli effetti una prova concorsuale praticamente. E stiamo facendo un corso durissimo. Minimo 10 insegnamenti con esami, laboratori, tirocinio nelle scuole, 3 elaborati finali. Sono pronti a alzare la voce nell'interesse soprattutto degli studenti disabili. Ci fermiamo ora per la pubblicità, a tra poco. Eccoci di nuovo in diretta TG del Veneto, prove di sfollamento in caso di calamità, è accaduto stamane a Mussolente. Prove di evacuazione e raccolta di persone sfollate a causa di una calamità. Siamo a Mussolente, dove in questo 6 aprile, a 15 anni di distanza dal terribile terremoto dell'Aquila che costò la vita a oltre 300 persone, si è tenuta un'esercitazione di protezione civile in piena regola. Allestito il campo base, allestito il COC, il centro operativo comunale, organizzato il punto di ritrovo e raccolta delle persone allontanate dalle proprie abitazioni e messe in sicurezza. In tempo di pace, quindi in tempo dove non ci sono emergenze, è giusto far capire ai cittadini l'importanza di sapere quello che si deve fare in caso di emergenza. Dobbiamo capirlo noi come amministratori, ma lo devono capire soprattutto i cittadini. Tra l'altro Mussolente, come in realtà tanti altri comuni del nostro Veneto, conta un numero molto alto di volontari e volontarie. Assolutamente sì. Oggi erano impegnati tra Protezione Civile Misquilese, tra l'ANC dei Carabinieri e tra l'Aspro delle assistenti sociali, erano impegnati circa 60 persone. Presente anche l'assessore regionale alla protezione civile Giampaolo Bottacin, che ha sottolineato l'importanza del coinvolgimento e della formazione di tutta la cittadinanza. I cittadini sono protagonisti nelle fasi emergenziali e spesso non ci si rende conto che con piccole azioni si può rendere molto più efficace l'attività dei soccorritori e quindi tempestiva l'azione di intervento nei confronti di chi ha bisogno di essere aiutato. Creare questi momenti di esercitazione di prova diventa fondamentale soprattutto in questi ultimi tempi in cui i cambiamenti climatici stanno davvero mettendo in ginocchio in alcune situazioni il territorio.
Noi abbiamo registrato in Veneto un incremento della temperatura media negli ultimi 30 anni di 1,5 gradi. Può sembrare poco, ma in realtà è moltissimo, e questo significa che saranno sempre più frequenti fenomeni meteo estremi. E vi ricordo in chiusura l'appuntamento domani con la nostra prima edizione a partire dalle 12. Antenna 3 vi racconterà in diretta le cerimonie per l'80° anniversario del bombardamento del 7 aprile 1944 su Treviso, in ricordo di quel tragico venerdì santo appunto del 1944, cerimonie che si concluderanno con il sorvolo sulla città delle frecce tricolori. È tutto. Io vi ringrazio per essere stati con noi e vi lascio come sempre alle previsioni del tempo. Arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori. Bentrovati al meteo. L'anticiclone comanda il tempo su tutto il nostro paese, sarà dunque asciutto e stabile. Vediamo il dettaglio di domenica 7 aprile. Sul Veneto ampio soleggiamento, cielo in prevalenza sereno o velato. Non sono escluse tuttavia locali riduzioni della visibilità in pianura nelle ore più fredde. Le temperature saranno in ulteriore aumento, minime tra 10 e 11 gradi, massime fino a 24 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità, anche qui tanto sole con cielo sereno o poco nuvoloso e con venti a regime di brezza. Non sono attese piogge. Temperature minime sui 9-13 gradi, massime intorno ai 19-22 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. La situazione non cambia di molto, sarà infatti decisamente soleggiato con cielo limpido, solo con locali velature. Temperature minime sui 10 gradi, massime intorno ai 27. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.